Ignobile plebaglia, così rincompensate i sacrifici fatti per voi, ritiratevi, dimostratevi uomini e domani Roma rinascerà più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Mi è piaciuta questa parola, pria. Il popolo, quando sente le parole difficili, si affeziona. Ora glielo ridico. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo, grazie. Più bella e più superba che pria. Bravo. Più bella che... Bravo. Bella grazie. Bravo ! Sì, bravo ! Bravo ! Bravo ! Il popolo, quando si abitua a dire che sei bravo, pure che non fai niente, sei sempre bravo !